spiove molto tardi è la sera quando respira sola e la veranda socchiusa trapela la luna molto tardi è anche il giorno quando si veste con fretta scegliendo i colori e aspetta che spiova ricama l'attesa avvolgendo i pensieri in tesse magia con i sogni interrotti quando è tardi la sera per ricordarli tutti